Nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir quan'era e cosa dura, sta selva selvaggia e aspre e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tante amare che poco e più morte, ma per trattarle il ben che io vi trovai, dirò delle altre cose di voscorte. Io non so ben ridir come ove entrai, tanta robin di sonno a quel punto, che la verace via abbandonai. Ma poi che io fui al piede un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il corco un punto. We came here to dine. We're in a dine facility.